1, vai, 30, sinistra 3, e destra 3, e sinistra 3, al giallo, destra 3, per sinistra 3 apre, 3 apre, e sinistra 3, e sinistra 3 lunga lunga, 3 lunga lunga, lunga lunga, e destra 3 lunga, destra 3 lunga, sinistra 3 apre, e destra 4, rosso chiude 3, e destra 4, rosso chiude 3, 40, a rovescio, sinistra 3 lunga, molta attenzione qua, 3 lunga, molta attenzione, vai dentro, e rosso sinistra 2, e destra 3 qua, sinistra 2, e destra 3, e sinistra 3, e destra 3, 2 sconnessa, e sinistra 3 apre, e 50, sinistra 4, e rosso sinistra sinistra 3, sinistra 3 qua, e rail, sinistra 3 lunga apre, 3 lunga apre, questa, e sinistra 2, eccola qua, e rosso destra 2 laringhiera, destra 2 laringhiera, e sinistra 3, qua e sinistra 3 lunga, questa 3 lunga, e sinistra 2 chiude, 2 chiude, in, destra 2, e sinistra 2 chiude rail, 2 chiude qua, e al ponte, destra 2 chiude, 2 chiude questa, 50, 50 sconnessi, e la cabina, sinistra 2 lunga, alla cabina, sinistra 2 lunga, 60, tornante destro forse leva, tornante destro forse leva, anzi fai leva, vai, perfetto, vai, sinistra 3 alla casa, vai dentro, e destra 3, e destra 3 qua, 70, al palo sinistra 3 lunga, 3 lunga, molta attenzione questa, eh, molta attenzione, dosso sinistra 3, occhio, e laringhiera, destra 4, apre, no, 200, 200, vai, occhio alla compressione, eh, occhio alla compressione, e dopo vai, laringhiera, tornante destro, ok, tornante destro, e tornante sinistro, tira su la frizione, buono, e tornante destro a rail, eccolo qua, e sinistra 4, 50, al palo, destra 3, subito, tornante sinistro gira, destra 3 qua, e tornante sinistro gira, gira, per, tornante destro, bene così, 30, al cartello, tornante sinistro, e tornante destro sconnesso, sconnesso, dai, ok, sinistra 4, e accenno destro sconnesso, e al muro, sinistra 4, e alla cabina, tornante sinistro, alla cabina, tornante sinistro, 20, tornante, tornante destro, e sinistra 3, e destra 3, apre, sporca, vai dentro, e sinistra 4, rosso chiude 3, sinistra 4, rosso chiude 3, 3 chiude, e alla fine rinchiera, tornante sinistro sconnesso, sconnesso, e destra 4 lunga, 4 lunga, e al rosso, tornante destro, e al rosso, tornante destro, eccolo qua, e sinistra 3 chiude, 3 chiude questa, e accenno sinistro, subito, fine rinchiera, tornante sinistro, tornante sinistro, subito, tornante destro questo, e sinistra 4, e destra 3 lunga, 3 lunga, e al palo, sinistra 3 chiude, al palo, sinistra 3 chiude, 3 chiude questa, e allo specchio, sinistra 2 chiude, 2 chiude questa, 40, sinistra 3 lunga sconnessa, 3 lunga sconnessa, 50, rosso, tornante destro, a rosso, eccolo qua, tornante destro, 40, destra 3, destra 3, destra 3 lunga, 3 lunga questa, attenzione, sinistra 2, 2 frena, frena, tornante destro, vai, perfetto, perfetto, 30, vai, va bene così, sinistra 4, e destra 3, e sinistra 3 lunga sporca, 3 lunga sporca questa, e destra 4 lunga, occhio, 30, rosso sinistra 3, rosso sinistra 3, in destra 2 le zebre, destra 2, non usare il freno motore, frena, frena, e sinistra 2, apre no, 3 no, sporchissima, e sinistra 2, due tempi questa, due, due tempi, e destra 3, sporca, destra 3 sporca, e sinistra 3, qua rosso sinistra 3, e destra 3 apre, e alla zebra, destra 2, destra 2 questa, e sinistra 2, la ringhiera, sinistra 2, destra 3, 10, inversione destra, inversione destra, leva, buona, vai, al portone destra 2, e al palo, sinistra 2, e destra 2, e al toccartello, tornante sinistra stretto, stretto, ok, vai, 30, sinistra 3, occhio questa, eh, sinistra 3 ancora, e attenzione, destra 3 lunga, 3 lunga, eccola qua, e sinistra 3, e destra 3, e sinistra 2, molta attenzione, 2 questa, molta attenzione, e destra 2, e sinistra 2, e destra 2, e lo specchio sinistra 2, chiude, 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 chiude questa, 10, sinistra 3, e attenzione, tornante destro, buona così, tornante destro buona, sinistra 3 destra 3 apre, ponte, destra 2 sconnesso ponte, destra 2 sconnesso, sale 30 sinistra 3 in, a rail, destra 2 chiude, destra 2 chiude sinistra 2 sinistra 2 sinistra 4, cento a vista questa al palo, sinistra 4 chiude 2, 4, chiude 2 chiude 2 subito destra 3, chiude 2 subito destra 3 e destra 3 ancora e sinistra 3 e destra 3 lunga, e rosso sinistra 3 qua è sinistra 3 e destra 3, no, subito tornante sinistro, chiude, chiude chiude, chiude chiude, chiude destra 3 e sinistra 3, subito tornante destro, subito tornante destro 50 alla casa sinistra 2 qua è sinistra 2 e destra 3 e sinistra 3 poi 30 finirà in sinistra 2 finirà in sinistra 2 e destra 4 lunga 50 rosso attenzione molta attenzione sinistra 2 occhio qua eh molta attenzione sinistra 2 cartello scollina stai filo a destra però stai molto attento a sinistra 4 ok sinistra 4 30 sinistra 4 ancora e destra 3 lunga 3 lunga lunga questa 3 lunga lunga al giallo al giallo destra 3 qua destra 3 e sinistra 4 lunga 30 al rosso destra 5 sconnesso 5 sconnesso 70 vai tieni giù 70 e destra 4 e sinistra 4 apre frena e all'albero rosso sinistra 4 qua sinistra 4 10 al palo sinistra 3 sconnesso qua 3 sconnesso e destra 4 apre 4 apre 50 sinistra 3 lunga 3 lunga questa 3 lunga 20 a rovescio destra 3 e sinistra 3 e destra 3 e scollino destra 3 lunga 3 lunga questa attenzione e sinistra 4 sinistra 4 e destra 4 30 destra 3 e sinistra 4 no sconnesso subito tornante sinistro sinistra eccola qua subito tornante sinistro usa di più i freni vai vai destra 4 no e sinistra 4 lunga attenzione tornante destro sinistra 4 lunga attenzione tornante destro 50 50 sinistra 4 e destra 4 destra 4 30 fine stop molla molla molla